Ecco gli sbirri. Va, Mother Russia. Beh, prendi dieci volte più di noi. Cinquantamila a settimana. Spese escluse. Prego! Prego! Indietro! Indietro! Cazzo! Ferma! Non muoviti! Cinquantamila! Ne vale di più quella! Oh, perché fa retromarcia? Perché c'ho un falciaerba sul cofano? Ehi, guarda! Avanti, vado! Abbiamo otto uomini a terra! Sbagliato, sono dieci. Sbagliato, sono dieci. Sbagliato, sono dieci.